Festival della filosofia in Magna Grecia, amore e odio. La magia del festival della filosofia in Magna Grecia per 600 studenti sulle tracce dei pensatori antichi e moderni in Sicilia. Il filosofo Massimo Donatta è protagonista di questa edizione dedicata ad amore e odio. Il festival della filosofia in Magna Grecia si aprirà nella teatro Tina di Lorenzo di Noto da un'idea di Giuseppina Russo organizzata con il professore Annelisa Di Nuzzo e Salvatore Ferrara. L'evento sarà inaugurato con il saluto del sindaco di Noto Corrado Figura. Prosegue il percorso destinato a centinaia di adolescenti in ogni edizione partendo dalla capitale del Barocco che anche questa volta ha aperto l'edizione sull'isola. Edizione che prosegue poi a Siracusa con il saluto del sindaco Francesco Italia con la passeggiata filosofica teatrale e con la visita per la prima volta a Ragusa Ibla e ai laboratori di filosofia pratica a Fontana Bianca. Momenti di confronto per le ragazze e i ragazzi unici protagonisti del festival della filosofia in Magna Grecia adolescenti che esplorano se stessi nei luoghi filosofici confrontandosi con i loro pari.